Vieni dal ciel profondo o l'abisso t'esprime bellezza? Dal tuo sguardo infernale e divino piovono senza scelta il beneficio e il crimine. E in questo ti si può apparentare al vino. Hai dentro agli occhi l'alba e l'occaso ed esali profumi come a sera un nembo repentino. Sono un filtro i tuoi baci e la tua bocca. È un calice che disanima il prode e rincuore il bambino. Sorgi dal nero baratro o discendi dagli astri. Segue il destino docile come un cane i tuoi panni. Tu semini a casaccio le fortune e i disastri e governi su tutto e di nulla t'affanni. Bellezza tu cammini sui morti che deridi. Leggiadro fra i tuoi vezzi spicca l'orrore. Mentre pendulo fra i più cari ciondoli. L'omicidio ti pallonzola allegro sull'orgoglioso ventre. Torcia vola al tuo lume la falena accecata. Crepita arde e l'oda il fuoco onde soccombe. Quando si china e spasima, l'amante sull'amata pare un morente che carezzi la sua tomba. Venga tu dall'inferno o dal cielo, che importa bellezza! Mostro immane, mostro candido e fosco. Se il tuo piede, il tuo sguardo, il tuo riso, la porta m'aprono. A un infinito che amo e non conosco. Arcangelo o sirena, da Satana o da Dio, che importa? Sei tu o fata dagli occhi di velluto, luce, profumo, musica, unico ben mio.